Il modulo idio aumentato in tonalità di si bemolle è composto dalle seguenti note. Dal si bemolle il do, c'è un tono tra il do e il re, un tono tra il re e il mi, un tono tra il mi e il fa diesis, un tono tra il fa diesis e il sol, un semitono tra il sol e il la, un tono tra il la e il si bemolle e il tono. In pratica ci sono solo due variazioni, una a salire in direzione dei diesis, dei sharp e del fa diesis, una a scendere in direzione dei bemolle, dei flat e del si bemolle.